Lontano, e nido sabbio tu.
L'anno siamo pronti, sono suonatore Bisuno, sono cantatore Bisuno. Vorrei salutare a tutti, benvenuti alla Figurina, una vita gentile e ospitale, del suo locutore, una vita piena di storia e di tradizione, come tutta la vita di Sardegna. Ringraziamo tutti i poeti che sono venuti dal mio luogo di Sardegna, con meno sacrificio puro. Cominciamo la presentazione. Io mi presento, sono Marino De Monti di Ossi e sono uno dei sostenenti fondatori di questa associazione culturale che abbiamo battigliato alla Simbolo, un'associazione culturale nascita per valorizzare la cultura e la tradizione nostra di Sardegna. Un paramie questa piazza culturale sono Dolores Nieto e Rosa Coruggio di Azzara. Dolores è di mamma panarese e di papà donoviso, però hanno vivido da sempre questa frazione di Tattara di Santo Ioanne. Bene, ecco che può salutare il Sapuro e quindi devo cominciare dai Dolores. Buonasera a tutti e grazie di essere venuti, grazie di essere noi con noi. Benedetto da suoi poeti che non seguono sempre in questo viaggio di poesia e benedetto da suoi cantanti e da suoi musicanti che non seguono sempre. Dio vi auguro un buon usero rilassato di vestita pomeda. Prego Rosa. Buonasera a tutti, sono Rosa come e intanto voglio ringraziare appunto la Serietà di Florina scatata appunto in questa manifestazione. Voglio narrare di una cosa dei straballi che ho ricordato e della gente che video che si innove a spazio a video che questa volta che a me da giovane schizanta greffio seguire e soprattutto è devoluto prodotto ai sapere soprattutto che accade gioventù e questo è su chi noi volevo che succeda che in questo Sattovio che sia sempre devoluto giovane più di canto umano sapete che Salim Basarda si deve mantenere e poi da mantenere da deppeuso lasciare in mano dei giovani, tanti che non si che moriamo in nome. Leonardo è benedioso, divertiosi e spero di passare questo lavoro una merie in buona compagnia. Passiamo al ringraziamento, dopo fare questa serata devo ringraziare l'amministrazione comunale di Figurina, il padre Sandro Locco e pertanto chiamiamo il sindaco Enrico Lobino e l'assessore Antonella Carboni. Lo ringraziamo perché nos hanno convidato prima di tutto in questa bella sala e poi quando gli abbiamo proposto il progetto nostro che mi fai non l'hanno trovato e quindi ci hanno dato la possibilità della fare e quindi lo sappiamo. Buonasera a tutti, benvenuti. Non mi sa pregare se guardo in italiano, no? Sì. Niente, vi ringrazio di essere qui, innanzitutto a tutti voi. Per un ringraziamento particolare all'associazione Alla Simbolo che ha permesso alla nostra comunità di allestire e partecipare a un vero concorso di poesia. In questo vi ringrazio perché la poesia è parte della nostra cultura arcaica, non solo di Fiorinas ma anche del nostro territorio nord-ovest, ne ha parecchi esponenti. Florinas continua con questa tradizione grazie alla nostra professoressa Vanna Ledda. Tra di noi abbiamo anche dei rappresentanti molto giovani, come diceva la signora, non mi ricordo il nome, scusate, Rosa, degli esponenti che hanno vinto diversi concorsi come così, e dopo ringrazierò anche di persone. La manifestazione che è stata proposta dall'associazione Alla Simbolo, che è patrocinata appunto dalla Proloco e dall'Associato ai Servizi Sociali e allo Spettacolo, è una delle tante, una serie di manifestazioni culturali che l'amministrazione comunale ha previsto per il 2020
Florinas è un paese di grandi manifestazioni, una tra queste una manifestazione culturale importante è il Festival di Letteratura Gialla, ma non ci fermeremo alla letteratura e alla poesia perché avremo altre manifestazioni. Tra poco allestiremo un concorso simposio di pittura estemporanea, riprendendo un'altra nostra vecchia tradizione di altre amministrazioni che ci tenevamo a riproporre. Un'altra manifestazione culturale che andremo ad eseguire sarà un concorso di idee su dei murales che andremo a realizzare nel centro storico e poi altre serie di manifestazioni che più in là. Ok, bene, io mi sono confuso con lo spagnolo perché ho 3 lingue, quindi 1, 2, 3. Bene, vi ringrazio di nuovo e buon divertimento, buon ascolto, con serenità e pace come ci ha detto. Grazie. Buonasera a tutti e benvenuti. Grazie di essere qui presenti a questo incontro di stasera, dove a fare da padrona sarà la poesia in italiano e poesia in sardo. Io volevo appunto ringraziare l'associazione Ala Simbolu, e quindi rappresentata da Mario, da Dolores e da Rosa, perché attraverso loro i poeti ci allieteranno stasera e le loro parole diciamo che testimonieranno l'amore che noi abbiamo per la nostra lingua, e io vi ringrazio anche per questo, perché dal cuore, diciamo, finalmente porteremo avanti e cercheremo di tenere alto quello che è, insomma, l'odore della lingua e della Sardegna. Grazie. Grazie Enrico. Come ha fatto male come diciamo subito, poi lo presentiamo più bene, diciamo subito a Vanaledda. Vanaledda è una mastra di scuola di Salmedia, come se volete la pensione, ma come d'anno ha fatto la mastra di scuola di Salmedia del violino, e invece di fare come fare in tutto sommato, su 99 momenti vi insegnano solo la materia sua, delle lettere, no, ha insegnato lettere, però ha insegnato pure a questa generazione di figurine, che ha insegnato storia sacra, la lingua sacra, e in cammino si è capitato che mi era di questo pisetto fuori pure dotato a livello di poesia, e lo ha fatto partecipare a me da concorso di poesia in tutta la Sardegna, benché ne veda, e non solo in Sardegna ma pure in continente. Il continente pure fa che il concorso su pisetto su questa lingua minoritaria a Vanna che sono preguntati si è sfruttato la legge 482 del 99 per essere a fare questa cosa, perché potete incoraggiare a Tramaltras a fare questa cosa. Buonasera. Io sempre che la cosa importante è che chi deve dare la lingua sarda. Se uno fa dare la lingua sarda e poi è un'altra scuola, in questo caso devo fare la materia letteraria, potere imparare la lingua, provare di scuola e dunque proprio fare devo tornare vedere a Sopizzino che risusa cosa della lingua sarda a paragonare da cosa della lingua italiana. La scuola media aveva cominciato sul livello di futuro. Poi tu mi sei preguntando e te che abbiamo imparato, ma abbiamo cominciato noi che è Stefanina, che è una collega mia, che ha fatto un'invasata con Sopizzino e sono arrivato a scuola media, pizzino, che hanno fatto l'invasata in sas elementari. Sono in una tradizione, poi ho fatto imprese, facevo per domina. Questa cosa, innanzitutto è che sì, abbiamo imparato la legge 482 del 99, abbiamo imparato la legge 26 sul 97 della regione Sardegna. Però questa cosa è sempre che questa
legge regionale, bigheria da su progetto, se su progetto ne ha approvato, tanto si poteva dare sfinari, e sul tempo della regione non finì mai sotto sicola, si travaglia da sfinari che veniva da sanno a poi, e naturalmente sfinari insomma fi sempre medito. Va bene, questa è una cosa. La legge della lingua minoritaria, la lingua sarda è riconosciuta una lingua di minoranza. L'Italia è il Stato dell'Unione Europea che ha più lingua di minoria. Noi andiamo su treni e la minoria in UE, andiamo su della Sardegna, del Susato, e la minoria di una regione in UE va più gente, e noi di interesse della minoria italiana so più su, abbiamo su 1.400.000 più so manco, però non tutti vengono su Salimba Sarda. La cosa della legge 482 è che pro fare dell'invasare di Nicola tocca delle ride su permesso a Sobabos e a Sannamasa Sinara Nagliemo da cosa si può fare, perché zonare di chi sa l'invasata non è tutelata, come ti sono tutelata a terra l'invasa, chi sono vendata da gente chi a città italiano di cui non so sovversiva la ha potuto dare mattana tipo so salto a Tesino tipo so che vengono su sloveno e tanto bivittito a chi è sammenta delle storie e tutto su bittito ha fatto e quindi ha titolo di mia, e poi bisogna so francese sono tanto importanti, se non sono giusto da Ostra, non sono che sono italiano e noi nulla, dunque che zonare culti di questa cosa tipo alla simbolo sono importanti, se casi noi eserciamo su queste istituzioni su salto si cala a morire, bisogna e noi su salto di cola non potuto fare, abbiamo adattato dirigenti che non sanno incoraggiare. Normalmente a Sagonanima le sorelle di esatti Ufenia, i sumesi di Driulasa del 98, chi mi ha chiamato, io avevo sempre Nicola, ma è andato sul progetto devo fare e finisse su che mi ha chiamato per parlare sul progetto su primo che abbiamo fatto, cioè basate di cola, i su 98 e poi su preliminari vidi bene e su Guavizza. Dunque tancamo su insomma su questa cosa che va a vivere la vita e se le possibilità quella noi sommando che a noi si usano deve un fedele con tutti più tutto un sono minore su lingua sarda non ad amore ci sono minori se vanno a fregare bisogna venire ai no che sa pizzina dunque sa nato tutto su che devi andare la naduisse devi andare sempre su due sarà una che impegnata con porte aperte e sul liceo Azzurri e tanto un bimaio il minor cessat e si può preparato sinduoso tanto io ho presente tutti in due che poi mi cambio muta cazzibino dunque Zineb Carbush, Zineb e Minorida, tanto Zineb è su nomine, Carbush e Minorida sono su San Benaro, bisogna, e sono due pizzine a femmina, non per il ragazzo, Zineb e Carbush è nati da 70 in Marocco e veniva in Sardegna a Fiorino a Cavaia a 3 anni ed è una icolana bravissima in tutta la materia e quando uno è bravo in una materia è bravo in tutto e trivaglia per ogni cosa come in prima liceo scientifico Zineb e Minorida i sapori che in prima liceo scientifico mi sembra che in tattari come tutto il pizzino fiorinese i sapori che in colana brava mera io come dunque se bocca zonale hanno leggere una fatta satra sa poesia innanzi Zineb e Minorida poi Zineb e Carbush e due in italiano per uomini tanto Zineb e Minorida sa prima che leggere in italiano hanno alleato sui 2 premi sul circolo ricreativo Villotte del San Quirino che è una provincia di Pordenone Villotte è una frazione del San Quirino in Nuebada che è fatta dai profughi che
dai Salinisola istriana. E dunque la poesia sarà come argomento come tornare sul fatto dessa profuganza narada ecco. Poi c'è la poesia in italiano di Zinner in minorita e lei aveva preparato sul comitato di Casa Serena. Poi c'è la letteratura di Saduna, ha dato il suo premio della sezione giovani di Pulezio del Tartari e è stato fidato Paolo Silvio Bertolotti del Tartari. Invece Zina per Carlo, ok, io non ho capito solo, dunque, sa prima su una tesi in italiano, sul primo premio del circolo creativo Villotte di San Quirino, un cammino di storia, poi usate la libertà, hai dato sul primo premio un altro concorso in italiano, che aveva fino a poesia in italiano, del Sasozio Culturale Carta Bianca di Cagliari, poi Samore sul primo premio, in 8 edizione del suo concorso di poesia del Guartuccio del Sasozio Impari o Imparai, e poi Terra Nadia che ha mandato a Supremo de Iglesias de Genoe e su Logos de Iglesias. Tanto innanzi Zina di Minorida e poi Zina di Carlos. Dolore. Sul balcone gremito, gli occhi asciutti e nel cuore il peso di una montagna. Sfiancati dall'inquietudine e incerti del futuro, ammiravano la bellezza del loro paese come mai avevano fatto. Uomini a cui veniva negata l'essenza del loro essere, la memoria. La vita scorre velocemente senza che ce ne accorgiamo la vita. Ieri, bambino, giocava a pallone per strada. Oggi, nonno, guarda con lo sguardo perso oltre il davanzale. Il tempo vola, sfida le difficoltà e vivi sorridendo, perché non altro che un soffio di vento è la vita. Su humanidade. Es l'essere più intelligente su brasa terra, somine. Finasa si ignoranza sua che una paragone potete essere. No es le più somine su chi intelligenza sua impreata contra la sua era. No es le più somine su chi che le era a un anteromine sa dignitade. Sosammentoso. In sa vita tutto andata. Reparano sosammentoso via, a non fare rominese, a non dare cose tristura, a fondare sa vita nostra e sa morte. La mia terra, mamma, dal mio primo respiro, dal mio primo sguardo, sei la mia vita. Ricordo quel fiume nei tuoi occhi, mentre vedo il bosco nella valigia mano al babbo e svanire nel nulla quel paese che custodisco nel cuore, sempre. La libertà. Fin quando, tra il cielo e la terra, rimarrà la distanza di un sogno, ci saranno uomini disposti a morire per difendere la libertà. Non è un'illusione, la libertà, ma un movimento che, come il mare, sempre ricomincia. S'amore, mi fai che sei contenta, mi dà sogno il naso per abbaidare sul mondo, mi fai che sei credere che tutto si può fare, cassese s'amore. Terra natia, giuro amore de che protie sa vida ha dato. Si stella ilde, paghe,
e sabidoria, e vita, e fide, senza bandera tua. Amparada e famigada, serena e dorata de su deserto. Lunafica su mare, gente de ogni bestia. D'amboche cantone se bellasa, so sono de salimba. Minde faghe de pesare sa tuttasa, sinnu, o terra nadia. Grazie. Abbiamo pensato di ridare ai sapori una testata e uno pensiero. Che viene a essere in trese, sapete come lo dà. Grazie. Grazie Vanna. Bene, entriamo su ensaiando questa serata e apriamo questa serata poetica con Maria Teresa Pirrighetto, De Tempio e Antonio Maruggio che l'accompagna con questa chitarra di Orsino. Anticampighen, ammetto che noi siamo un'associazione che questo concorso lo facciamo itinerante, non come via San, ma abbiamo una media quasi di 2 mesi, una ogni 2 mesi, quindi abbiamo già un calendario ben preciso. Soprattutto di marzo che siamo su Ghilarza, poi che siamo in Senorbi, poi saremo su Cicco di Nassara, poi Rossi e poi in tutta la Sardegna praticamente. Bene, se Maria è pronta, intanto la ringraziamo, può essere, ormai vai a fare parte della compagnia nostra. Canto una canzone di saluto, il poeta è Franco Fresi. Benvenuta Bonagnini.
Quanto vi lo saluto. Bene Antonio, ma non giù. E brava Maria. Bene, cominciamo su un corso di poesia della sezione in sardo. Lo chiamiamo luego a Gavino Gaspa, che non è che sa poesia. Auguri al suo sardo. Non ha radice portoghese, che bella. E non ha bollettino, capite? Ringraziamo Antonello Guerretto che non fa sempre sa ripresa, quindi abbiamo sul documento di ogni luogo che andiamo, abbiamo sul documento della Taranta Serata. Prego, capito? Buonasera a tutti, oggi ho l'onore di aprire questa serata, questa bellissima serata che è già aperto con i saluti dell'amministrazione, che gli faccio i complimenti, ne approfitto perché è un'amministrazione sensibile a questi temi, è un'amministrazione che evidentemente ci avrà un futuro. Quindi, bravo. Complimenti chiaramente complimenti all'insegnante che sta facendo un lavoro egregio, perché vedere quello che hanno fatto questi ragazzi è un lavoro sicuramente egregio. Allora, la mia poesia che volevo recitare oggi, visto che siamo ancora a gennaio, quindi ancora periodo augurale, si chiama infatti Auguri a Robot Brusato, quindi vorrei fare con questa poesia i migliori auguri ai nostri concittadini. Sardegna, chi di criato si era miglior creazione, la tua bellezza non va uguale in tutto il mondo, terra incantata, storia, cultura e tradizioni, mare nitido e cristallino ti bacia tutto in tondo. La doiente è fiera, irruita e fini dritta, affrizionata alla bandiera con i quattro mori, ma è soffrende, ma di sa crisi non è mai confitta, chi pare gli gemma mandata da rugore. Ogni anno che passa disizziamo più travaglio, ma che si giovani nostri che sono costretti a emigrare, e a eti gli augureggio di prepagarsi un bagaglio a chi in Sardegna che hanno il diritto di campare. La nostra terra le si tende a braccia aperte, ma cosa non può fare manco di uso talento. Abbiamo bisogno di chi si dei petti onesti, pa un'ispiranza nuova e a cancellare il viento. L'augurio è per i politicanti manni, proprio chi ti hanno il braccio di comando, che hanno un po' bruciato, si ringrazia di una fame, ma già dal 2020, senza città che sagando. Bella. Grazie. Allora, adelante chiamiamo a Luisi Corso de Otieri,
Su titolo di questa poesia è stata despedita come lasciami andare. A quello che pensate, Luigi, la stocca le mani, Luigi. Un applauso per lo faremo da Luigi, da questa parte lui. Porque caminos de musetes, calinos de poesia. Saluto a tutti. Tanto, questa poesia è una poesia molto particolare, la cui scritta che è stata riflessiva è mancata a mamma. La cui intitolata Sa dispedita, che sa dispedita è Salazar di mamma. Però, diciamo, ha un significato profondo, perché cada arrivata una lassata, magari fosse nauso, ti può essere tanta domanda, sappiamo domanda che ma questo, lo affetto e lo suo legame che io contenivo con mamma, è scusto, ma tu eri esattamente all'uomo, è come senti la mancanza di un ufficio, se serena, se tranquilla, o fossi mi resta qualche cosa. E tanto ho immaginato un sogno, una notte, e ho scritto questa poesia, che ha un titolo e un sottotitolo. È intitolata Sa dispedita, sottotitolo è Come lasciami andare. Come lasciami andare, figlio mio. Da educata che sono fattende, non penso che abbia usato tornare, con cuidado ti devo salutare. Mi fu essa mano da esa tua destra, si muove da sa cua, lacrima mi volan dai ojos a terra, pare tuo pojos. Mi frimo a ti mirare, non manco di usare voltare, bello che sole tu e sei, chiamato ma su re de sole. Mi scanca su loro su di lassare, e ma sdamusu a perdonare, avviata a saluta misor che ne schida manco a uecchero. Ma Frimma non mi lascia solo, furia di giuro in disconsolo, torna a domo, ti prego, torna a domo, ma luego, non mi abbandoni in orfania, torna a domo, ma in allegria, a mi chiamare ancora a viso, che ti lenzo in coro e conti fissi. Poi abbiamo Maria Gioconda Fiori. Questa poesia è un angelo. Maria Gioconda Fiori viene dagli Ursini, ed è la seconda volta che partecipa, va bene da Solomedo, 23 di Sant'Andrea, in Trasauditorio. Un applauso a Maria Gioconda. Tenta Cefalino. Saluto a tutti. Questa è una poesia che ho scritto qualcuno stare a sopra mia, che avete l'ha mosso un vitighetto di incidente e poi la guerra a giocare ha scritto una poesia. Un angelo in chelo dai Domenica Manzano come vado un angelo un mittolo assai amata e piegata a polo amparato dai Deo sovrano. Maria si l'ha tutto carignato e l'ha fatto amorevole giudizio che l'ha entrato il santo paradiso dai mizzas de stella salutano che sole veranile sorridente gioca e canta piano e contento, ninnaru, con dolcura del suento, saluta con questa sala dolcemente. Non piangueras, non narra con affetto, Deo so libero da ogni dolore, come conosco suo divino amore, e su de Cristo sul viso di letto. Vos pare che giambata pa dimora, che non intenni più saughi mia, ascoltatemi,
con su coro e via, e comprendides che vi so ancora. Chiamateli, sono voi mi querides, non penseras che mi che sono andato, fate conto che mi sono cuato e poi su motivo non mi dides. Babbo e mamma, siamo sempre un padre, in tutto è bossico silenzioso, che angelo custode e premuroso in eterno vos sappa accompagnare. E come llamamos a Pierangelo Lai de Tattari, Canto Tempus. Pierangelo Lai, sicuro che ti applauso. Prego, Pierangelo. Tanto, questa poesia l'ha scritta e dedicata a tutti i uffici, ovviamente i puzzoni, bene sora, che vanno a sala, che devono volare. E quando si chiama da un ufficio, specialmente in Sardegna, che devono volare lontano, quello di Paolo, per studiare, questo è un momento difficile per un babbo. Tanto l'ha intitolata Canto Tempus. Sicuramente l'ha scritta in decasillabo e l'ha immaginata come una cantilena, una ninna mamma, però come fa che Francisco Russo a vola cantare. Canto Tempus in coa, tappo dentro, fatto manno e pesato che in primore, ma vinzasi mi provoca dolore, e sto ora che due movasi in suentu, non ti mas de puntare s'orizzonte, non ti mas de conoscer gente nuova, non ti mas de di bonera prova, si la fa che stene mi presente. Canto Tempus in coa, tappo dentro, canto da poninnato da e minore, non tremesi che vasi in errore, accetta ma voi tenendo a mento. Tanta vada a passare in sudraino, tanto sole stanno a cambiare sa carena, ma burusi che sesi in terranzena, ammenta di domo su camino. Canto Tempus in coa, tappo dentro, pro tenebre prego sempre su Signore, non tenza mai né odio né rancore, Dio so contento si due se scontento, se su una stella del suo firmamento, e ne di due stinchelu su lugore, vivi sa vita sempre in onore, e goditi onzi die, onzi momento, canto Tempus in coa, tappo dentro. Grazie. Ahora adelante como llamamos a Sebastiana Nurra de Zolumino. Su titolo de esa poesía es Escurre esa vida. Quería fare su barroso, ma mica adesso le visita. Destra, Escurre esa vida. Sebastiana Nurra lo sigue già 2 o 3 volte. Buonasera a tutti. Buonasera. Guardate, questa poesia fa dessa vita che è talmente leggera che a volte non si resesse in banco andare a saporare il suo bello momento. Letra e curre essa vida. Letra e curre essa vida in tempus que non te ne paso. A perseguir esas horas, sadies, que non si rimana mai. A seguire su asso, in andalas de amento. In la canada escurre esa vida, a peutende dos sentidos, bramoso de rayos de sole, a calentar esos coros, in notte mala de la schia.
Solo sa notte da consolo, abbaidente sa vasi da luna, mirende su gelu, ammantato de steddo lugentes. E so soio faeddan, de pintura e bellezza, e carignan sa cara, a dulchin su loro. Malestra escurre sa vida in tempus chi non te ne paso, una ridesa in coro, senza sentitos di amore, pro su creato, pro sa natura, e l'estra escurre sa vida. Grazie. Grazie. Dopo tocca la Franca Carta e bene da Iulbia, Savucesce una mamma. L'applauso. Franca Carta pure è una che non la si sempre. La Sara, Salomedi e poi a Fiolina. Prego. Buonasera a tutti quanti, sono di aziende che questo bello gruppo di Asimbolu, Giuseppe Sardegna, che mi sta in Florina sagrimamente, sono contenta di essere di nuovo e ho pagato questa volta una poesia che ho scritto qualche tempo fa, che è dedicata a una mamma di famiglia mia che ha attento questo accadimento, insomma, che devo raccontare in oghe. Ed è dedicato a tutte le mamme che hanno avuto purtroppo una cosa di questo genere e a quella non la mai a nessuno, ecco. Ti ha pensata a sta sola, con figlio d'uomo in braccio, corpo che è una vita, a lugaregnare, samunare e vestire, l'ha srattato uomo. Di desare mutato per aula seriosa, come che isso ti potete iscurtare, quando lacrima sranchita ti surcaian sa cara, incherata e istracca. Un'amargura e desispero, che non sono nel tempo, te dai aperto maido, un triminzone boido, che d'uno attraversato un mottino e sul resto della vita non deve essere bastante preparare a vivere in schende chi esso non ha da tornare. Proite un ufficio si ama che ne laccanasa. Chiamiamo da Francesco Russo, che ormai subito questa poesia di Francesco Russo è di Sagra Vita mi contento. Un applauso a Francesco Russo, bella bella. Francesco Russo pure è un fitiano nostro, perché non è mai mancata. Poi sai fatto Florina, sai fatto tappas di Alasimbolu, a Sara, Saramonte, Solomedo, e poi Peghiotto di Bennazzo, Picolinas. A Colla Belabello, Francesco Rosso, L'estra escurre sa vida, Gael. Saluto a tutti, mi tocca sul coro quando vi ho detto qui. Questa è una storia vera, di un vinzateri, io, e un grappario, su vinzateri teniata, sa vinza in un canale monte, e su grappario scappai che si scrappa a tutto il monte e che entra dentro della vinza. Però su vinzateri, io, che l'ha detto una crappa che l'ha tutta vita, tanto sul grappario e sia tengo salvate che ricando la crapita e la scrappa la lì che han decoro che su cantai goi
Sacrapitami contento, cali paschellin savinza, ma sumere noi contento, case carregande tinza, me, Sacrapitano e storrata e mi manca tinquile proprio con da chi tanzata su crapito e stinsedile me su crapito er meulande cari manca sa mammita in Sarvinza so kirkande ma sa crappa che stimpita me Bruno intendo sa metalla chi drinnia dai lontano rimbambande da esaralla chizzo su manzano chi in sumere de Savinza mi conviene che contratte forse siamo zero sprinza e li bisogna solate crapitella tornati che su quile se non sei sapatella o si spitto intro su chile si ti impercani in su muro posta in carchito oratorio può mi rendere sicuro tornate minché su corio Bene, come non pratenante chiamiamo a Gavino Sasso de Mores. Gavino Sasso ma dato una notale simpatica che l'ha un po' preguntato ma adesso dite la poesia Gavino sa poesia, palese sa poesia e sono pensato ma sono ragazzi sa poesia con su testa su titolo di sa poesia. Saluto Gavino. Carello Gomezzo, e non ci provare le poesie. Quando sono riuscito a fare una poesia, grossa poesia. A me mi viene da conca la preferita. Se sono in bazzo, per suo sentito, de su coro mio ambasciatora. Se dessa vita mia cantatora, se d'allegri o pure mi intristito. Ogni cosa gli ha pinteso e vido, bessi dai Savinna, ora prora. Per aula sa incastro e metricadas, desenso riccas e ben rimadas. Deo, ma alimento de poesia, che essa mi completa s'esistenza. I crittoso che restano a Silenzia, testimontoso de ie innanti via. Ma che n'amore di sa vita mia, appano in gusti sa sapienza, dessa sarda cultura, competenza,
e Siddaio, prodotta Sazinia. Come tocca a Maria Giuliana Campanelli di Oristano, il suo titolo è Curso che sostieni Contat. No, il suo titolo vai a cambiare, quindi domani cuia vai a preguntare per la cambiare, me l'hanno cambiata, infatti come non la disse al ritmo. Giuliana, un applauso a Giuliana. No, ce l'hai, subito, vai. Sai che è stetta. E sono giurato però l'ana questo dito, e che stato non la può trascritto solo lei, no, questa cartella mia. Sono giurato l'ana, vero? Sa che è stetta, no? Quindi sono la prima volta che qui. Buonasera. Purtroppo ho avuto un problema col computer e ho dovuto cambiare poesia. Saga istedda. Una istedda, appiccata sul muro, po' bellezza, in sagogia de gente ricca e in guiscarescia, si domanda io da momenti mai saggenti, via da sempre in brigasa, amurroata e triste. Quando via giovinetta pensata, de vago fatta, saggenti si divesata metà primo de obresci, si vestiva impressi e andata a traballare finza a meditato. I femmina puro si divesanta obresci, che non ci via da vai de vai. Si nunca metà primo. Deo si narraia da saga esterna di sciugosa se io steti abatta poco stati. Samere mia mi ha portato in civimento in parisi a tiallas e lenzoros e a tutto uso che servia da in domo. E dopo visto de vai, de femina a impastai, con paneanantis bianco che sanì, de contusu de vorredda, povai dimmi, de arriso da scraccagliusu, de grugisi, in pani fatto a intaglio, de vorrus alluttusu a ramiaggio, de vai posto a coi, a su mangiare. Che femmina savianta stracasa, non tu non andà più, camera, vianta iscosa da de vai, ci riassa vatti pochino di deniada, pochino di goliada, chi di deniada, tu te piadonai. Oi si indivesa andatrato, e Kenza vai nuda, punti stracusu, ni manco si salutano. E non porta tanta rispetto né po' piccioccusu e né po' becciusu. Deo, i moisi recoscetti po' bellezza, non vetto vai, né figo scritta den forrai. Su vai, si dovevi cantare in su vorro. Non pensa anta chizzi po' tu vai, traballa anta in tenuta, tenti dotto, e ta da mancata. Non si conosce in su vicinao, né manco che ti vivi di accostao. Vivi ti pensenti sempre a sudinai, piganta scetti e non scinti più giai. Tornanta domo e non si ascolta un pruso, briganta e non si scinti più fuetai. Sai a stedda si romidi a pensare, fiera me da me lo primo, quando si reviu un po' betti vai. E figo schirta da inforrai. Come chiamamos a Giovanni Andrea Negrutti de Tattari,
Cicchetti, ma non che la puido, ed è uno così al millo, ecco, collo, un applauso a Gianni Andrea Rodrigo, subito questo Notte Entosa. Prego. Buonasera a tutti. Ogni volta che c'è un incendio in Sardegna pensiamo sempre a quel posto, rimarrà la cicatrice, rimarrà il segno. E invece la natura ci sorprende. Ento desa notte, si studan sa fiamma senza vie niente. In saderra bruciata, sul torrado snanaschere su fiores, e sa erba resta. Dai sabba profunda de giughero, sa luna di stanotte con sa mano lizzera pinta con sa luminera, tutto gusto nieto de lughe verdadera. Deo iscurto giuvento, emendati cantones antiga de sa gente mea. Bene, comunque faremo una prima pausa musicale, il gruppo si narra da duo animas, diciamo a Sabrina Sanna dei Quartucci, la compagna di Alessandro Medici dei Quartucci Suona. Un applauso. Anche se sono però delle chitarristi. Nane
tus pagos guerra, propagas días de vida en terra, da sinistra, onda da destra, es sempre vida, es una fiesta, adiós tanti, te ne dico tu, pagues susurdu e tata tu, abbiamo lide su tanto gai, así tu vera te non torna mai, non è tu meu, nade tu meu, nade tu meu, su mundu e gai, así tu vera te non, así tu vera te non torna mai. Non torna mai. Buonasera a tutti. Quello che sia campidanese, si prende a pari che sia un campinanesu, non so de guatto. Accanto a me Alessandro Melis che mi accompagna e pure che sia da Campidano voglio fare questo omaggio a Solo d'Oro con una cantante che assegna una strada con tutti gli altri cantanti femmine che prima non cantanta e ha portato in atto in me il suo nome di suo canto sardo si serie da Maria Carta ed essa non so a interpretare una corsicana Antonetto. Human
Lo ricomponiamo, lo ringraziamo a Alessandro Melis e a Sabrina Sanna, ma bisogna nemmeno lo chiamare duo animas. E torniamo alla sua poesia e chiamiamo a Giovanna Sannai de Eurosei che viene apposta come stagionale così a fare loro. Un applauso a Giovanna Sannai che legge questa poesia Samama Terra. Buonasera Giovanni. Buonasera a tutti. Il titolo di questa poesia è Samama Terra. Noi tutti abbiamo visto che soffrono la sofferenza del pianeta nostro, tra guerras, inquinamentos e pestilencias. E tutto per l'indifferenza e la malignità di noi figli della terra. La mamma terra. Viaggio peregrina e sudiverso, che reina, che enza corona e che enza pace. So è su sole, della terra e del mare, so è la mamma dell'umanità. Viaggio in sorbita ancestrale, brugliata dai gioco e dai guerra, Zaccarena mea, sporca e avvelenata. Izu umiliato a terra. Izu ospite mortale, Izu vrole in primavera, zestu esupeus animale, al fatto della terra una galera. Ziro, moribunda in tungo a mie, accostazzo de matte nel plutone. Tue, che ti sei fatto signore, tue mere in questa terra.
Izu che aspetto su connoto, Izu che senza amore e nel rispetto, torra mamma, torra su connoto, bea sacco a Izu e prandi a pari a me. Come chiamamos a Gigi Angeli, che bene di pensare dai Malau, Gigi Angeli lo sigli di nuovo di loro, e sul titolo della sua poesia di Gigi Angeli è Miradas. Un applauso a Gigi Angeli. Una volta andata chiamata in Sardegna, era condotto, non solo in Sardegna, non pago ginnastica. Era più Sosanca. Un saluto a tutti. Miradas. Non riesce a primare. Salvide si spanto che sa era si pesa che abile. Non potessi stimare in cui mi date accanto questa parita tua manzanile. M'indardo a ti infadare, ma si può mirare mentre passo te domo in sui annile. Contruente, sai bramas, che truman deve torre in discamas. In sa notte passata, se sei stata padrona di Don Zalino, de sul viso mio, e t'appi scopiata in quinta e una corona, intrezzata a Beranos, con istios, mudata io a sagara, a io il mio rara, ma io a tuo padre promares, o prorios, e come fistigue, a voi do vircata produttura. E non vi creo ancora di dire colare spadendemi data sa spupias primata misessora in braccio a su gosare il bratto io mi sento di forza la mia e mi indisto quieto la sente che s'appretto di che inuttide tuas sa sesias ha mangiato e miratas che cosa è mia si sono attoppatas ma in si scampiata di zero istrinta mie laras allaras con ojos cerrados pasan in sammelada se bramal de una die con toquedo de oro accalados. Grazie. Grazie come si nomina Elisa Carrone di Eurosei. Via. La buona guida, saluto. Buonasera. Sa buona guida este, già che non radiana candimo minores. Che noi ti solo data dai babbo e mamma e dai suoi parenti più costrintos, ma è data dai tutta la vita, che tutta la vita è una famiglia. E tutto il vicinato è una famiglia manna, che dà a cara a tutto canto sospizzino e a salvarlo spuro. Stiamo diventando mannitos. Zabonagia. De cannipo minore tenzo aumentos, che sempre frisco sono intensamente, de amigas, amigos e de gente, che vidio in tutti os momentos, non solo per giocare in allegria, ma vinas in tristura o in tribulia. Su vicinato vedo una famiglia, che sempre non da dieta con orto, quando le cose fingeranno a torto,
qualcuno nos fita buona via. Nos aggiuiamo che in sincerità, mancare, fatto bene, in povertà. Mi pare che come uno sprugai, te bisogno e ti saranno 6 anni. Che non mi sprusco d'amistà e manna, che ha poco noto, che non prima mai. Caro in questo buon mondo mi queria, dando a giustizia amore e buona via. Grazie Rita. Como llamamos a William Simula de Orsi, paesano mio, Sugoro de Sughero. Un applauso a William Simula. Ciao. Tanto complimenti a Mario che ha realizzato un'utopia, il fatto che ci dà la possibilità di recitare è qualcosa di grandioso. Io vorrei dedicare questi versi in sardo a mia mamma, insomma, mi rendo conto di aver fatto pochissimi omaggi a una donna che sa del mio cuore. Sugoro de Sughero, rutto dai Sugoro de Sughero, Sugoro de uno vizzino tremulaia da vestito de uno canto leggero, con sa camisa aperta, corria in sa camminera de sadie e luve. O canto leggero, tra Sugoro e Sugoro de Sughero, si due istas mudo, sos schizos de sa vida si cerran. Grazie Rita. E come llamamos a Alberto Matteo Corriga, su caganito de su poeta nostro, e vieni dai Sumasu, Elmas. Pensate se vuole questa poesia, tanto capire. Sentite questa poesia che Scaraffios de Fusti. Scaraffios de Fusti. C'è un problema, un cambio di programma di lavoro. Poi a parte che non mi piaceva proprio questa poesia che mi scivolerà. E poi zio mio se stia graffato, stare in malimeta, e poi in casa mi è bene ispirazione, dopo fatta prima di entrare in noi là. Hai capito? Gira gira con sappicetta, con buon rumore a ben di verdura, de satamata a sacra corichetta, o tutto su tiene sta sacura, che vesti pozia marietta o bondura creatura. Sa brulla certo non mancara, a prescindere da sa vita pago profumata. Pago importata del sucrago della sa vita, che la prenia sta con 21 campioni, che si dall'unisi passa capecita. Ti salvasta in ogni situazione. Non si mai narrò è finita. A questo ci poneva sta meta attenzione, ma te sei sezio in su divano. Difatti stringisi ancora a me da sa mano. E poi mi da stringisi da un letto, da tranquillo, pare si canza pensamento su. Ma si imparava a bivi mancai ci sia il suo difetto e a risi mancai non sei contento su. Pago fuori su, ma me da concreto, peccato troppo vago questo momento su. Purtroppo sa vita non è scritta e non ho manco fatto a tempo a te regalare questa berritta. Grazie a tutti colleghi, come siamo sempre subito con di noi. Come chiamiamo a Leonardo Carai de Uniferi, che è la pulire. Un applauso a Leonardo Carai, soprattutto il suo vicino Salvatore. Come lo fai impiegare che è il suo vicino Salvatore?
un paio di ginnastica quando sono andato all'Iraq. Saluto a tutti. Il Salvatore stesso, capito? Chiari scritto. E questa poesia che essere un appello a Sosomenese per promuovere pace, amore, fratellanza e uguaglianza. Però se non lo regge, un bambino che serve un po' gusto a questo mondo. Però non va a dire pace e amore tutto caso. Però noi sì, omenese, dobbiamo fare della nostra parte. Se no non basta che ci bambino vengono che vengono, se noi sì non ve la ascoltiamo. Questi non sarà valore, a nostra parte. Silenziate col telefono, è una serata di poesia, se non si intende su niente, non te ne un idolo muto, oppure di un ruzzo ma che lo so, prego. Pizzino Salvatore. Nascido esta appena sul pizzino, in custardia fritta di Natale, venio a vincere su male e combattere in terra su maligno. A battire sa pace e s'amore, venio a perdonare sus ingannos, in questa terra plena di affannos, de guerras, de odios e dolore. Ma somene contributo debbe dare durante sa terrena esistenza, da sanne arroganza e prepotenzia a nemico offesa a perdonare. Procusto dobbiamo coltivare rispetto, amore e lealtà, allontanando sa disamistade e sempre su rancore sotterrare. Siamo dei passaggi in questo mondo, cada uno che sa propria scadenza. Su divino non ha che differenza, se sei sarto, basso, lanzo, tundu, se sei somine, bianco, nighello, o se sei sepolturato dei galbi. E come chiamamos a Lucia Merella del violino, si chieste, ecco, colla, Lucia Merella, un applauso a Lucia. E tutto questa poesia è Sa Guerra. Buonasera. Salve, buonasera a tutti. Come ha già detto Mariettu, o Mario immagino, la mia poesia si intitola Sa Guerra. Io non parlo molto bene il sardo, anche se a casa discutono solo in sardo. Non è un riferimento solo alla violenza armata, ma anche alla violenza fisica e soprattutto agli oltraggi che vengono compiuti verso la nostra terra, non solo la Sardegna, ma proprio la madre terra. Allora, Sa Guerra. Su luogo vi triste e scuro, dai guidas. Guerra, famine, morte, cosas maidas. Su male regnaia su grasa mamaderra. Astios, aluamentos, effettus erra. Homines, femina, piseddo e massaios, tottu benia impreado che burattinoso. Cando homines, pari in uno pianto, un mare manu aia formato, in un edotto su male, che vide affogato, in unda più giaras. Perché ovviamente il giorno quando si chiusa corsa la nostra cultura sarda, chiamiamo come Davide Sini, di Portodurre, su titolato su niente, domani, applauso a Davide Sini. Davide Uno, Sigli, Capitolario, per esabire. Buonasera a tutti. Buonasera. Ringrazio la Casa del Volo e ringrazio la Florina, che io ho nel cuore perché io avevo uno zio che era sindaco di Florina, Giovanni Antonio Merella, primo sindaco sardista nel 1950 e Rutti. Comunque ringrazio a tutti, buonasera a tutti. Su niente mare. Abito vicino al mare, ormai la vita pensionata mi sta portando a vivere sul mare. Vi giurano mare stasera. Pare che i telli si siano imbucati. Fendi si carignata la fila di cena
e parine tanti curiruzzi illuminati. Imbamburato mi godo la nottata, ai sententi di un'altra di la nottata. In lontananza, veli bianchi e colorati, segnali l'orruglio quintali, s'arruggia e sogno romari, da una convinto sono incoronati. È tempo di serbare i pensamenti e per un'incubetta di sogni, ma desidero godirmi che si perdi momenti e di la vita abbandonare il rogne. Facciamo una pausa musicale e chiamiamo a Franco Secchi che lo canta da una cantone, due cantoni. O canto dos cantones. Sa prima è Canno Fimuniellos, una cantone che ha presentato al sovrino letterario dei Siuni Sintiesi su 23 e mi ha dato una menzione d'onore. Questa cantone fa da emigrazione, quando siamo emigrati noi, che non pare che non ne siamo dimenticati, che prima di tutto siamo emigrati noi. Io sono figlio emigrato, perché sono nato in Terranzena, che papà e mamma fino emigrato, e quindi evidenzio meta a questa questione. Però pare che meta gente se ne sia dimenticato, pare che sono emigrato sia solo su di ore. Noi abbiamo contato, no? Dimenticato adesso tutto. Prima la leggio, la recito in italiano, da poi la canto in marsata. Quando i neri eravamo noi, nascosti in un angolo, per paura anche di parlare, paura di sbagliare. Questo tutte le volte che uscivamo, come cani, lì non entravamo. Anche se non ci distinguevano dal colore della pelle, bastava la nostra espressione per essere individuati. Quando i neri eravamo noi come il carbone, cacciati, dormivamo in baracche, nella speranza di migliorare. Quando i neri eravamo noi, legati al ricatto, cacciati dalla tavola imbandita, senza nome, soprannominati, cani cattivi, allontanati, nella giornata libera uniti tra noi, per il quieto vivere baciando mani per non sembrare sfruttati. Quando i neri eravamo noi, come le mosche individuati, per noi sono lavori che non volevano fare altri. Quando i neri eravamo noi, da nessuna parte accettati, come animali allontanati, tacitamente minacciati. Quando i neri eravamo noi, in un angolo, vergognosi, in attesa di migliorare e un giorno ritornare in una terra cambiata, nuova gente, poco educata. O siamo noi di due patrie, o di nessuna patria e siamo soli. Quando i neri eravamo noi, non capiti, sbandati, era con un marchio sul viso, quello è cattivo perché viene da fuori. Pensare
albanese, rumeno, marocchino, disgraziato, sardo. Praticamente avrei cantato una canzone, un'altra canzone, una canzone che ho portato nelle scuole, che ho registrato assieme ai bambini, dove contribuisco, opero lavoro in qualche maniera. E però preferisco andare oltre, anche perché è una canzone ugualmente che parla di immigrazione, di accoglienza più che altro, di solidarietà. Si intitola Dammi Zaman, va bene, vi ho giusto lanciato così il messaggio. E anziché questa vi canterò invece una canzone che parla di campi di sterminio, insomma, di cose brutte. Questo mese c'è l'anniversario del ricordo, come si dice, il ricordo della memoria, e quindi ci sono in giro un sacco di iniziative, giustamente, per non dimenticare, come si dice, come è giusto che sia, anche se ci stiamo dimenticando di quello che è stato. Io qua ho scritto una canzone su ispirazione di un capitolo di un libro di Primo Levi, del libro che tutti avrete letto, Se questo è un uomo. Alla fine del capitolo, ottobre 1844, parla di Kun, questo ebreo, che prega e ringrazia perché non è stato selezionato per i forni. Al suo posto è stato selezionato un bambino di 20 anni. Ho scritto questa canzone in lingua sarda e ho ottenuto il primo premio nel 2010 ad Alghero, nel Festival delle canzoni in lingua minoritaria. Senza dimenticarci che anche i sardi hanno dato il contributo per la madre matrigna, diciamo così, per l'Italia, no? E comunque consciamente o inconsciamente hanno dato il contributo, e ad esempio al mio paese c'è un finanziere che è stato deportato perché aveva aiutato gli ebrei a scappare al confine con la Svizzera, e ho 2 zii che sono stati prigionieri, che però sono ritornati a casa, per fortuna, in tempo di guerra. Anche per questo non bisogna dimenticare.
sia con noi, scusa tu fatto sale brazzoso, vestimenta riga sede strazzoso, cammine non pare, intenterato smale, una scorta mia, mezzo scomodire, scusa tu fatto sale brazzoso, vestimenta riga sede strazzoso, cammine non pare, intenterato smale, una scorta mia, mezzo scomodire. Grazie, grazie. Grazie a tutti, grazie Florinas, grazie alla Simbolu e grazie al professore, grazie a tutti. E grazie a te Franco, come sei ambientato un po' questa serata. Bene, andiamo da denanti con questa poesia di saggio. Cito però no. Chiamamos a Paolo Serra, piedi, e ha subito qualche adios Romina. Magari dopo si conta a mano. Avete dimenticato. Adios Romina. Che è questa Romina? No! E qui già si mi tratta in no, si mi metto su chi devo fare. Devo prendere dai 9, non mi metto qui. Ecco, però è una poesia, cioè, questa poesia che devo narrare come, noi questa poesia che io decido, l'ha un po' cambiata, no, non ha un po' cambiato la poesia, l'ha un po' cambiata prima di mandare, ma io non mi confondo a 2 ore, no, questa poesia che devo su un pago verso, è una poesia degli 8 versi, 7 rezzine. Però l'ha poco cambiata, ti hanno commentato. Io sono un avantiuso da poesia sarda, l'esetta del Sosegano. E l'ha poco cambiata questa poesia, che mi sono aumentato, di Peppino Guerino. Isaida de Violina, sai? Ma era per un amore subumano, sì, subumano, Maria Domenica, Dore, Maria Domenica Dore, ma io quello devo ammettere. È finita tragicamente così storia, è finita tragicamente così storia che hanno a Bonnara. Noi siamo antesima nera, però ha cambiato proprio tutto io. Poi che arrivare un'altra cosa, a una signorina che è, cioè via di Saranacchi, scusate se non parlo in sardo, se non è che si parlare, non lo parla, il cavolo che non si vede, no, che poi è nata una bellissima un'altra cosa, non penso di intendere più questa lingua di minoria, scusate, punto. Oh, basta a te questa lingua di minoria. E tra l'altro è un'altra ricorda, ma ha fatto fino su. No, non è che si intende lingua in minoria, la lingua sarda è una lingua, è la lingua nostra, punto, con tutta la variante sua, con tutto suo. È una lingua, punto, non è una lingua di minoria, è una lingua, e forse che sa firmare che la sa. Ecco, sicuramente mi devi rogare me, dai. Omaro, tanto questa poesia è dedicata a Derry, la condannata a Sergastolo,
che ha fatto grave in vita nostra. Addio a Romina, questa vicina che ha assassinato il ruolo dai sex amante, a lui compagno, così da zeventeso puoi dare, da zeventeso già grande. Comunque, devo come un po' la nara, poi io come ti chiedo. Silenzio in sala per cortesia. Le virgolette non servono, le virgolette. Allora. Addio Giulia. Questa guerra proigosa in Tirana a Genedu non l'hai arrassata. Solo Samano, barbara, inumana, Samantesi l'ha carignato in intima sola devassione, l'ha barbaramente assassinato. E non vale a cercare una regione di un'azione vile, vergognosa, che lei ha salvato da una persona. Ancora tu dici speranzosa, devo chiamare sul destino in una vita serena e dicciosa. E invece, su tutto il termino, ha armato su Barbara Mano, che l'ha accappato sul cammino. E su quello, su Sole, su Manzano, se è vero che verso Paradiso, esattamente dei basi fitiani. Come chiamamos a Vittorio Mura de Fiorinas, su ritmo a Fiorinas. Un applauso a Vittorio Mura. Saluto Vittorio. Buonasera a tutti. Sono Pagarrimas e è un nuovo storia di Fiorinas, dedicata quindi a Sagnaria. In epoca romana si è nascita e tana nominata Figulinas, Promatones, Teulas e Terrinas, chi travaglici conosce Fiorita. In tanto séculos de historia, as apelugeias e casenos, e a su tempos desadjudicados, comanditi due saguradoria. Feudales de Torres e Aragona son pasados con Doria e Malaspina. Múndola, Secchi Bologna e poi han resido a Giomaria Angiù. Preciados provincias e laures nos han dado vantos e honores. Questa è storia raccontata a Polo e a ultimo posamento di Giovanni Tolo. Grazie, complimenti per la sua memoria. Come lavorante chiamiamo a Francesco Gambigano e bene dai Battata. Subito il Savoisiete, Sozzastro de Beleo. Un applauso a Francesco Gambigano. Gambigano che siamo morti, a un concorso così organizzato dai noi. Buonasera. Questa sottata vuol descrivere la bellezza di uno zastro. Di uno zastro che è usato. Questo
Soldastro di 8 metri di circonferenza. Questo è un soldastro di 8 metri di circonferenza e 20 km di altezza. E a costato bada un onorario al vegetto. Questo soldastro di solo 2 ottieri. Non si oltre che mi passa a costato, questa cosa sul terreno mio, le resta mangiare. Questo è un pallone. Da una rapido un francese. Non da nato. Come non tengo sul microfono. Soldastro Emilio. Sorrezzi di saraglina zeniale che ti tiene il rizzo in monumento, corriatto e rocca e gennargento, si schiaisce uno gigante immortale. L'ottin che cusa forza infernale, man coraggio stimoliona il dentro, scende in su busco, giavianta arcana, domina sprepotente e sovrana. E su drunco s'arruga si sculpidas, ti conserva l'antico testamento, Sosanno sta mudato di talento, progenie di tenosa alferidas, lo leggio in s'arrugas imprimidas, mentre dimiro in ojo de ammentos de intros as entrañas, sufferentes de abogos y cañas. Tres brazos de nai nodosas, son castanzas e rullas coloridas, perennemente as esquimas fuzidas, invían un brahman friscurosas, sosemo de salvistrales furiosas, in savette al dimostran salferidas, os salferidas che han generato aterofizos, che in verano violini detti dollizos. Sai il gitto limba a provvedere, ma hai ascoltato storia di galanas, cussas che in epoca lontanas, in sosrannos aspetti di mirare, su al viso, in su tempo scolare, in salie nuovas e solianas, de su tempo scolato e benidore, che ha insegnato di alto valore. A sonurare fa il sentinella su tasatorre di vetra valorosa, impostata che guardi adonosa, la vigila spello che interella, che uguale non va d'anima gemella, fatta a pinzello che una pintura ermosa. Questa torre, fatta dai suoi antigos, pro dimora e difesa dai suoi nemigos. Al visto tanta generazione, guerras in molte umanas, tanta battaglia, puro infanas, sena motivos e manco regiones, tan respettata in sal rivoluciones, de titos al flotta romanas, la sende di monumento in terra che na di faghere a nafel de guerra. Cantano al video del Bardanas, canto al bandidos che han fatto dimora, paesanos e accudidos là e fora, fattan recreo in cusas umbrassanas, pesende a su zocche esas campanas, a su bullile scandeni a sola, a su bullile saludaian sul bragias in su fogile. Chissà questo poeta al mannos, cube il virastro e morito, si leada lanzamusa pro impittu e cantata di lana in cusos annos, vestito di ottiere sospannos, che han fatti nie dimora e abitto, cusos cantores, tuos paesanos, han intonato prodè, cantos profanos. Cannos os carros de son massagios, tirados dai solvoes purpurinos, recuende a pasos repentinos, sutta su sole udido e tenderajos,
lei è un sonno, spimbono raggio, su tasa sombras tuas, che divino, fattende il sospestuoso reposo, arrambato da su trunco maestoso. Sana ferrata impastimenta, i s'attunto la zibba al deolieddu, quando fa la giompido in nieddu, sospolcravo, sistano in andamenta, fattendeli in pessi sterrementa, forrogende regogli in isosegno. Cussi sterrementa, che in savuzina, chi di cusselva sana sarà igina. In salnotte si cerrile si stedavas, quando fa la frisco su sereno, de sal bestias ti funde saleno, e sal forzas ti las bagnadas. Carignende, sal bestias pasadas, sul vutíos para impianto ameno, que esos cariños de esa manedeu, sutas al frunzan de sodastro de meleu. Aros el vegetu, quin boni spera, de nido de balumbas e astrate, sal forza luguen de ille colore, e giunghe su bianche ruggio de saera, estuguale a s'italica bandera, pintata da un amabile vintore, una bandera che ti immagina sa mirada, intulende che su tempo sta fremmata. Canto fa la dabba in salfontanas, frisca, perenne, che in buon brio, l'intende il suo soave murmurio, e ascoltende dando due bramas, sosammento le die lontanas, che da montesu, risu, usano e pio, Cristo sano, che un omaggio fiorito, che quando si mai si dà papino. Grazie a causa Donati, chiamiamo su un'altra violinessa, veda Visetta Lidia Arro, un applauso di Carlo, Lidia Arro, mi pare un frutto di fanno lettera, ancora, vero Lidia? Buonasera. Buonasera. Io ho poi scritto questa poesia per vai dare l'ultima sogliata di un emigrato a Sugheru de sa terra navia. Tanto. 3 nottese. Ha domandato un prida 3 nottese a sa vita. In sa prima ha leggito un libro di poesia a sa stella chi mi l'ha impedito. Rodancare, so io consomioso. In sa seconda ha presentato chi su sole si indepesaiada e con colore de maiasa cuna issa ha penuzzato. In s'ultima ha preparato 2 valigiasa, una pro siltrazzoso e una pro sognoso, pro mi candare sin gran manzano in terra di connottasa. Grazie. Chiamiamo a Tonio Sau, de Tattari, Luridero, e su titolo è che Dio vedo, piedade. Un applauso per Sau. Buonasera. Loga la querida Sauriga. Antie vedo piedade. A tie vedo piedade. Non mi occas, no, mamma cara. Pensado so das eternidade. Dai Deus a posagara. So concepito in entrañas, so único, so cosa rara. No cretas mamas as magañas, so frutto de su dousino. Si mi das morte, montañas de esa morte mia meschino, an attessere su pianto, un progetto so, divino.
tu sies, mamma, accanto, e lasciami sviluppare, proider che ne so, incanto. Si due mamma, ma sa dare, sa sorte di una naschida, tutta vita da appamare. Che Maria che ha dato vita a Gesù nostro Signore, che è salvezza a partorita. Issa raita di amore, chi s'abbetta la salutata Santa Mamma e suo Signore. Appena viene annunziata comprende sa lezione, è chiamata Mamma Patata, e Fideus, un embrione, in sas entrañas de Maria, da esa incarnazione. So vita e via, lascia che nasca, mamma mia. Continuamente chiamiamo su a Tommaso Posadino de Nulvi, sul titolo di Tommaso Posadino, una fotografia. Un applauso a Tommaso. Tommaso pure lo sigli per Isabella, per te. Buonasera. Buonasera a tutti. Di questo argomento che bocca il Vagareo, rappresenta già in bosese, insomma, pare che non sia un po' tutto di accordo. Parliamo tutto questa mamma, e ho voluto, per il giurito che sia una fotografia, farlo di una mamma che è morta, la sede una creatura, un pizzino minore, e isso si lamentano, e la vessano, e come un po' la legge. Sai, il giudice che è stato un mezzo, lo via io. Allora, una fotografia in bianco e nero sopra su cantarano collocata, ed io in braccio il tuo minoretto, tu è in vita che l'asa collocata, né a mano e né a pisello, mai da due che la poleata. Come a notte, a de dia, ad ogni ora, la miro e ti verso più ancora. Mamma, pruitte di che sei andata, la sente mi ha succutto piangente, pro me questa Isabella amata, e come questo lamento intende, che non ti sei se ne manco girata, quando a bove manna ti fuggi a mente. Mamma, promettimi di tornare, né si promiscutta a ti mirare. Già lo fusti pizzina, mamma mia, e andata di che sese riende. Non più il gioco so e né allegria, né cantico so e né sono so ballende, ma solamente una vera tristia da isadie in doma sbattende, ed io come magato a suo solo, senza su tuo affetto né consolo. Di esmanasa e più spaguonasa passende de so di ogni maniera, isettende chi benzasa e chi sonasa pro macerare l'estru in carriera, tanto che chi mi perdonasa si discambio pro una furistera, ma gusto non ti cause di spanto, candata ti che sese dai tanto, che tanto di gelzo a mentare mi rende di incussa fotografia, che mi sole d'un vago rallegrare, tanto l'immagino e ti ia, e non mi smentico su tuo amare, su chi dato massa in pizzinnia, insizzato Milana in scuola, chi de mamma vindala una sola. Grazie. Io sono emozionato. Grazie a Tommaso Posadino. E come chiamamos a Roberto De Montis. Roberto De Montis.
Roberto De Monti non legge questa poesia, Spirito invisibile. Un applauso a Roberto De Monti. E vorremmo sapere più attacco a Roberto come non anticipo nulla che avete il concorso e quindi non posso fare una sorpresa più tardi. Come sempre alle usci. Buonasera. Il titolo è Il spirito invisibile. È una poesia che ho scritto, che ho dedicato alla nostra isola. Limpido e dulce esamento, chi Deo in fior de natura non ha poi in mente s'avvenimento de sereni do mundo criatura, ma in su coro mi pare dell'intendere esaoghe dei cui spiritu invisibile, chi da esa sunda dei su mare, a esa sfrunda dei su selighe, pigada e fala da prodorrare, in sallughe d'esa all'ara stua, in su canto d'esa merula, in su fiore d'esa mendula, in su olu d'esa tilibrio, in sa corrente surio, in notte de luna, sa fortuna de mirare, sa bellezza d'eso spiro stuo, chi sighi in suentu, chi muove d'esa nue, chi crie in su chelu e tessen in su coro, su bene chi di chelzo, terra e oro, si vietato un attante, in mare navigante, una mariposa, il lizzo fioridu, ai assighidu, su canto de beranu, a mardenta dai alleato, ballende a passo de ballodundu, in giro grosso mondo, Deo tue isaoghe, dei cultui spiritu invisibile, chi mi curre de in susambene mi giuga da mi infundere, in sa sabbaddulche deisa all'ara stua, in su canto deisa merula, in su fiore deisa mendula, in su olu deisa tilibrio, in sa corrente surio, in notte de luna, sa fortuna de mirare, sa bellezza deiso spilo stuo, chi sighi in isuentu, chi muove deisa nue, chi crie in su gelu e tesse in su coro, su bene chi di chelzo, terra e oro. Grazie a Roberto De Monti. Come chiamiamo su Pierino De Villa, che ha fatto cammino vero con i noi di Trasero, cammino da Rosa Manzano, su destino. Saluto Pierino. Su me o su destino, non sono tende su giù, chi era buono e chi era male. Non sono nascere, un buon destino, appena nato già lo deve seguire. Tutta una vita, provò di rischiare e seguire a passo il suo cammino. Poi la este salute buona, si tiene bene, domos e terrinos, in amistade, per non essere godidoso, senza mandare tutti in ora buona. Poi su mano si nasce da verso, male non si maniera di sfortuna, ne dà verso di buone pure la luna, compare il suo sastro del suo universo. Non può ne invertire e ne mutare, è sbistato il Signore a ti lodare. Non si dice chi sia buono, chi sia malo, chi sia buono, non aspetta e sa scampana su uno. In questa vita combattere per forte e tribulare questa bella resa morte. Grazie Pierino. Bene, la sua sezione sacra abbiamo finito. Come fare un'altra pausa musicale e chiamiamo Maria Teresa Pirinetto, Gravina Fiori e Salvatore De Rio, e nos accompagna da Sagriterra Antonio Maruggio
e a Savisa Monica, Antonello Salis.
cominciato con sa poesia in italiano. Ad arrivare a die che magari una fai una die da cantare via e adesso sa poesia si intrattenimento, quindi capito che sia Calvina, Maria Teresa, Salvatore, Santa, quindi un bravo professionista, veramente complimento dopo così vi seguite, così vi fatto. Un applauso. Sono Salvatore che si è innamorato di questa gente, non so come di tanto cominciamo con questa poesia in italiano. Se prima recitare questa poesia decide Lucia Merella de Florinas con questa poesia La prima violetta. Quindi spariamo, buonasera, questa poesia in italiano che presento identifica una donna, non so bene se sarò io o domani. Parla di un fiore speciale che cresce lontano dagli altri e si identifica con la sua personalità e il suo carattere. La prima violetta. Dispersa in un mare di verde, si distingueva la prima violetta. Era sola e spaurita, con il capo tremante e la foglia avvizzita. Lei guardò il tiepido sole gentile, i suoi raggi facevano scintille. Le colombe, i peschi, le rondini e gli amori formavano insieme magie di colori. Tra primule e farfalle, unica era Violetta. E all'ombra delle stalle, le altre compagne stanno in valle. Come Luisi Gossu de Ozieri. Eterea giovinezza è su di questa poesia. Questa poesia l'ha intitolata Eterea giovinezza, fatta proprio di questa giovinezza. Eterea giovinezza, calda e suave il cuore, struggente fuoco d'amore in si aulica freschezza. Adorno il capo e il crine, sì che al verso nuovo mi induce, la sua parvenza mi seduce ad un'indole più incline. Beltà che incanta e improvvisa, in un bagliore del profumo di fiore soave che si vanta e canta melodie impalpabili fremiti, in sospirati gemiti, in impercettibili armonie. Maria Gioconda Fiori con sua poesia Una marea. Buonasera, vi saluto come buonasera. Tanto io quando sono attediata e arrabbiata, invece vai da ricrio. Una marea di fronte a certe facce di cartone che sparano idiozie a non finire, sento nello stomaco mattone che non riesco proprio a digerire. In giro c'è una marea di fulminati col corredo dei neuroni in avaria. Si spacciano per geni illuminati
malcelando una grande ipocrisia. Questa è l'era dei dotti pensatori, specialisti nel negare l'evidenza, della verità e giustizia detrattori senza alcun pudore né coscienza. Vedremo quando girerà la ruota, se diventerà sardonico il sorriso, quando la sorte invertirà la rotta, se la buria sparirà dal loro viso. Poveri dispensatori di fregnacce, non avete a che fare con dei fessi, ormai sono stracolme le bisacce e stanno tracimando anche i cessi. Forse pensate di essere immortali grazie al dio denaro onnipotente, ma partirete come tutti orizzontali con le pive in saccoccia solamente. Pierangelo Lai a Tiziana. Viviamo nell'era digitale, abbiamo computer potentissimi. L'era digitale può essere strumento di vita perché si possono fare diagnosi, anche operazioni a migliaia di chilometri di distanza, però può essere anche strumento di morte, la comunicazione che c'è adesso, perché è facile nascondersi dietro un computer o un cellulare e attaccare una persona sino alla fine, a portarla alla fine. Il 13 settembre del 2016 moriva a Napoli Tiziana Cantone. Dopo 3 anni di agonia moriva suicida, l'hanno ritrovata con un foulard al collo. 3 anni prima il fidanzato, presunto fidanzato, aveva diffuso in rete un filmino intimo. Da quel momento non c'è stato più pace. Questo filmino è diventato virale. Tiziana ha anche provato a cambiare nome, non c'è stato niente da fare, l'hanno identificata e la parola più dolce che le è stata detta era zoccola, la parola. Quando non ha resistito più, Tiziana si è suicidata. Io gli ho dedicato poche righe a Tiziana. Colpisce forte dove il dente duole, entra la lama in fondo alla ferita, senza pietà, col sangue tra le dita. Colpisce con gli atti e le parole, colpisce con le mani e con la mente, colpisce per entrare nella storia, colpisce la sua preda già morente per un attimo effimero di gloria. In questo mondo errabondo senza mete, dove l'umanità si è tutta rattrappita, non c'è problema a spegnere una vita, purché sia condiviso dalla rete. Le debolezze umane diventano virali e il tuo intimo, postato per un gioco, ti consuma ogni giorno poco a poco, manipolato da mani criminali. Più s'alza il grido e più gode l'aguzzino, ti taglia i ponti e ti chiude nella tana. Ormai per tutti sei solo una puttana, resa famosa al mondo da un filmino. Quanto tempo hai vissuto senza pace? Quanto tempo hai sperato che finisse? Quanto volevi un sorriso che lenisse il mal di cuore graffiato da un rapace? Quanta l'ipocrisia schifosa della gente che ti accompagna nell'ultimo viaggio, quella che ha dimostrato il suo coraggio diffondendo quel video impunemente. Ora che hai chiuso i conti col destino, spezzando ancora giovane una vita, ora che ogni ansia sia assopita, riposa in pace e sia lieve il tuo cammino. Grazie. Fa piacere che la sensibilità dei giovani in questo argomento si va sempre più su intendere. Sebastiana Annurra, con sua poesia Non ho parole.
l'interagire e l'interloquire con altri appare del tutto inutile e inefficace e non si trova più neanche la voglia di parlare. Leggiamola così. Non ho parole. Non ho parole per esprimere quello che sento. Non ho più parole per le cose ingiuste, per il senso di vivere. Non ho più parole da confondere nella reciprocità di un non ritorno, in un eco stonato che risuona nella mente. Non ho più parole per dire le cose che ho già detto, che rimangono sospese in una nebbia che non dirada più, che ne limita l'ascolto e si confondono nell'oblio della memoria. Non ho più parole da condividere nella diversità di pensiero. Non ho più parole per dire ancora ti voglio bene. Comodo con la branca carta, l'eterno ballo. Questa poesia ho tardato a buttarla giù, nel senso che per tantissimi anni mi veniva in mente questa cosa e poi non riuscivo mai a scriverla e poi finalmente ci sono riuscita e quindi di questo sono contenta, anche se chissà che cosa mi è venuto fuori. Eterno ballo. Scorrono all'improvviso le note del sassofono alla radio ed ogni volta faccio un salto nel tempo ed eccomi nel tuo abbraccio a ballare un lento, lentissimo e a sentirmi felice, cullata tra quelle vigorose braccia nel buio della sala, guancia a guancia, tra i tuoi ricci vaporosi. Ogni volta che parte Careless Whisper, nelle sue note io, anche ora, danzo con te, nel senza tempo. Ogni volta ritrovo attimi di felicità, quella felicità immensa dei miei 19 anni. Nell'amore di donna combattuta, affacciata al mondo. Tu, breve amore, intenso amore. Poco tempo dopo, sei volato in cielo così presto con la tua moto. Mesi prima ero fuggita per paura. Tu, incredulo, io voglia di libertà. Divisa tra voi due, avevo scelto di stare sola, con la spinta forte di essere tutto ciò che potevo. Dimenticare volevo. Altro era impossibile per me allora. Tu sei eterno, nel nostro ballo preferito, Careless Whisper, 1984. Eterno qui il nostro danzare, in queste scarne parole, lontano amore. Dice la canzone, la profezia, le tue parole. E così non ballerò più nel modo in cui ho ballato con te. Avremmo potuto vivere questo ballo per sempre. Ora chi ballerà con me? Cosa ho fatto di sbagliato? Io ballo con te nel ricordo, l'eterno ballo. Mistero e magia mi portano via.
Allora, questa poesia è di Francesco, si intitolata Mio figlio. Questo più che trampolino di lancio è proprio di slancio. Questa però un po' la canto. Due sonetti che ho scritto per mio figlio, che non ho, perché non ho neanche la madre, ma che però ho sempre desiderato. Grande! Mio figlio, donna, tu che sei fatta per amare, accoppiata con un uomo dal destino, per quando sei feconda, inseminare un gene perché nasca un bel bambino, dagli occhi azzurri di un profondo mare, le gote rosee e un piccolo visino che tutti quanti possano invidiare quando gioca o che dorma nel lettino. E quando tu la nina nanna canti, ad ascoltarsi fermano nel ciglio di quella porta un cinguettar d'uccello, come un sole spunta in mezzo a tanti. È il tuo, ma ricordati, è anche mio figlio, è per questo che di tutti è il più bello. Se ricordi i racconti che si fanno a quei piccoli e increduli giocondi per il Natale, per il fine anno, con il passare degli anni ti confondi. Quando ero dentro un dondolo, altri mondi non esistevano e non era un danno. Ora vedo il reale, c'è l'inganno nell'essere che in te più lo diffondi. Dal dondolare innocuo di una culla, una mamma penosa, sofferente, che crede nel futuro più pulito. Ma se nel crescere mi ritrovo il nulla, a cosa serve essere presente se prima di giocare è già finito? Grazie. Maria Giuliana Campanelli, con sa poesia La Rottina. L'arottino. Sentivi, specialmente in primavera, durante le mattine soleggiate, chiamare donne a raccolta con gorgheggi. Sentivi sfrigolare scuri e coltelli e forbici d'assardo e mezzelune. Arottino, Arottino, urlava, aguzzaferri, pedalando su quella strana moto ad una ruota, che al posto del manubrio, proprio in mezzo, aveva un cerchio in pietra levigata. E noi bambini d'intorno a far corona, gli occhi curiosi per quella strana pietra, che nel girare, all'accostare di tutti quei metalli, lanciava monachelle incandescenti. Ricordo, era un ometto magro magro, con la camicia bianca aperta in petto, le maniche su ai gomiti e pantaloni larghi, con risvolto, tenuto
tenuti su ai ginocchi con lo spago. Ricordo un paio di baffi fini fini sopra un sorriso dolce e accattivante. Venite donne, orsù, venite in tante, portatemi oggi qui coltelli scuri e forbici da sarto e mezze lune. Ve le ridò affilate come nuove, per poche lire, orsù, coraggio, spose. E questa storia ormai si ripeteva quasi ogni mese, tant'è che l'aspettavo come una festa. E quei gorgheggi e quel vociar di donne nella piazzetta là dove abitavo era un evento. Grazie. Tocca da Giovanna Sannai di Orosei, il riposo della guerriera. C'è un posto speciale dove vado a rigenerarmi, a riposarmi quando sono stanca. Questo posto è la scogliera della Cala del Cieco, che si trova a Orosei vicino al mare. Ogni tanto vado a passare dei momenti belli e magici, e così è nata questa poesia. Il riposo della guerriera. Ho corso con i venti, calpestando a piedi nudi la terra arsa. 1000 volte ho attraversato la foce di Santa Maria per sentire l'acqua scorrere sotto i miei piedi, ingenui e sconsiderati. Quante volte ho appoggiato le mie ossa stanche sulla grande scogliera della Cala del Cieco per ascoltare il mare. Qui regna il silenzio degli uomini. Qui io esisto. Qui ho un posto, qui riparo, qui nuda alleno il mio cuore alle tempeste. Grazie. Gigi Angeli, Fragili bisbigli. Siamo messi d'accordo con qualcun altro che parlava di parole. La parola ha un suo senso se proferita in un certo modo. Oggi la parola la si sente nell'urlo, per cui perde il suo senso, e la parola, per mantenerlo, si rifugia nei fragili bisbigli. Frangono fragili bisbigli di qualcosa che cade o ricade su greti di pietra, sotto sguardi di cielo che stendono schiume di mare su fili di pensieri. Frangono nella breve gestazione tra la profferta e la flebile eco che s'adagia sull'archetipo palpito di un sasso. Frangono su scogliere, residui di aframme tra riviere ammansite a sciame d'arenili. Frangono nelle metafore di tramonti accennati senza colori, che affogano nella vagina di albe supposte a fecondare umori orfani di scontri, dal distillato di sogni che sfuggono al risvegli. Si condensano nuvole per dare casa ancora al senso della parola, ipostasi diuturna che si aggrappa ai fragili bisbigli. Grazie.
solamente che Sandra non si deve andare in tempo, quindi... Sussurro? Sussurro. Mi danno la metti in basso, perché mai non volete dire. Buonasera a tutti. Buonasera. Ho un po' la voce. Ci vuole del miele, signora. Serve del miele. Grazie, molto gentile. Consiglio anche la propoli, però. Stasera è stata veramente una bella serata perché abbiamo scritto delle belle poesie. Poi Mario Viva è sempre molto carino a organizzare queste cose. Almeno ci si incontra. Importante. Allora, il titolo della poesia è Sussurro ed è una poesia che riguarda, diciamo, forse un amore perduto ma anche ritrovato. Ed è dedicata alla persona a cui si vuol bene, che può essere chiunque. Qui è dedicata alla persona che amo. Chi sei tu? Il tuo sguardo mi turba, i pensieri svaniscono per dar posto solo al tuo. Il cuore si apre a te in attesa di un incontro dolce di miele, bellissimo. Il cielo azzurro, l'immenso amore, sogno. Sento la tua voce che sussurra e mi sei accanto. Solo un sussurro e sei tutto, come aria per respirare. Solo un sussurro e sarò tua, fino all'ultimo mio respiro. Tienimi e non lasciare spazio tra noi. I nostri visi si incontrano, le labbra si sfiorano per sentire il sapore delle nostre anime. Solo un sussurro di un ritrovato amore che credevi perduto e dimenticato. Grazie. Come se c'era una cosa, non tutte che mi sono negata, ma è la seconda volta che questo Maria canta grazie a Maria, guarda che Dio è dolore, siamo tutti vicini, Elisa Carrone, volo libero. Però la prossima volta, allora Mariello si è esposto con la pubblicità, quindi è diventato famoso e unico per questo motivo. Iscriviti a Facebook, ci chiedi l'amicizia e diventerai popolare anche tu. Quindi il titolo non è vero, non ti abbiamo vista, no? Poi il fatto che io non abbia l'amicizia con te, con lui e con l'altro, non vuol dire che non si lavora dietro le quinte. No, è dietro le quinte. Le donne lo sappiamo, lavoriamo sempre dietro le quinte. Però, tutto importante. Dietro le quinte. Allora, non è che lavoriamo sempre dietro le quinte, per molti siamo sempre dietro, ma non è No, dai. Taglia. Questa poesia l'ho pensata cantando. Volo libero. Sogno, volo libera, finestra, sulle montagne fino al mare, giù il mondo sto a guardare. Vedo il lago, il fiume, la foresta, della natura la grande festa, le rose rosse, i fiori gialli di ginestra. Vedo macchie bianche, grigie e nere, sono degli uomini le galere, case le vogliono chiamare, così non riesco più a volare e mi viene solo voglia di urlare contro un mondo che non vorrei più vedere, ma io sono forte e voglio volare e niente al mondo mi può fermare, volo libera e così voglio stare. Grazie Luca. La simbolo. Come avevo un'iscutta di pausa e quindi ho dato
Tomás, quindi Sabrina e Alessandro andò a tornare a cantare il nome prima di tornare a piegare Riuscivo a essere stanco su, però se così si vede un'altra cantata. Devo se me da un'ora del signore in questo merito. Pur che non ho partecipato a questa gara, devo pure scrivere. E stanno passato in maggio, ho visto una fotografia di una femmina che si è da Antonina Mesina e questa fotografia mi ha lasciato meno spantata e ci sono andata a Castigliaia a controllare che questa storia di questa Antonina Mesina di Orgoso e a pulire questa storia di questa femmina chi è stata prima femmina in Sardegna che stetti a boccia di un uomo che si vede innamorato di essa, ma Antonina Mesina non toriada. E ci costumi di adolcia in questa campagna, in via da Antonina Mesina, che via da rientrendi di questa missa, andando a regolli Salinna, per questa famiglia sua. E comprus de 70 gropus de pedra di adolcia e questa notte riusciamo a dormire e mi disse uscita e ha scritto questo goccio storia di bella tirata e Antonio
bravissima cantante, si chiama Maria Teresa Cau, que cresce su fusilere de su babbo, una delle prime cantadoras. Essa voleva ricordare con una canzone, Dromi Viole me, una di Nannana.
Chi non sa vestire, quindi anche dovrebbe assumere anche delle garanzie. Una dacia. La signora Piomba. E sicuramente se ti fatto sentito mandavo di cantare una canzone e so fai Saneddu, una canzone che si canta in matrimonio, ma anche che c'è qualcuno sposi buoni, no? E non riuscivo, qualcuno mi sta pigoiai e quindi si sta dedicato.
questa poesia qualche parola. Qualche parola. Ciao. William deve sia pagare guardaria. Dai William, che si sta facendo tardi. Allora, non è mai tardi per la poesia, perché la poesia dovrebbe essere un valore eterno. Questa poesia in italiano l'ho dedicata a una figura di rilievo nella mia vita, si chiamava zia Antonina. Io ho vissuto per un quarto di secolo nel centro storico di Ossi, dove c'era una rete di solidarietà indimenticabile. Oggi esiste lo schifo. Sopravvivere all'assenza di ciò che ci fu più familiare e sentire il ricordo come un luogo lontano o uno scrigno del tempo che lentamente inasprisce. Te ne sei andata nel più crudo gelo, scortata da silenzi indecifrabili, figlia di un paterno che riguarda tutti, che coinvolge tutti, quasi nella stessa forma e per il medesimo colore. Ci rimane adesso un mondo di giorni intriso di un segreto eterno che accompagna la nostra vita malata di rimpianto. In un film intitolato Il posto delle fragole, il regista Bergman ci ricorda quanto siano importanti i valori affettivi che noi colpevolmente sottovalutiamo. Ispirandomi al significato profondo di questo film, di questa pellicola, ho voluto dedicare questi versi a zia Antonina, una specie di nonna adottiva, sicuramente rispetto a tutti voi, una figura di rilievo nella mia vita. Alberto Corriga de Sommaso con sua poesia Sgretolato. Signor Antonio. Andate a pulirci con il suo telefono. Si intitola Sgretolato, appunto sta a significare un po' la nostra situazione del nostro animo, insomma, dei nostri principi che se ne stanno un po' andando a farsi friggere. Sgretolato. Un panorama nauseabondo, tra pareri distratti e discordanti. Che ci aspettavamo in fondo? Investiti da sceni vitali più che aberranti, intontiti da un mondo moribondo. Di buon creativo dovremmo essere seminanti. L'egoismo ci possiede e chissà in quale meandro lui si siede. L'astratto giornaliero ci ha coinvolti, superficiali nelle maniere più molteplici, pesantemente distolti. Basta vederne gli indici. Ma non credo che siamo tutti complici. Per fortuna il cervello è pieno di risvolti. Vorrei dirlo in modo corale,
indissolubile dovrebbe essere il nostro senso solidale. Meriterebbe di essere la prassi, bagnarsi di positivo, far funzionare le sinapsi, se no è peggio della stipsi. Alimentiamo il senso congregativo, blocchiamo questa sepsi. Spero che ognuno di bene venga irrorato, recuperiamo il nostro animo sgretolato. Grazie. Bravissimo, complimenti. Franco Cana, con sua poesia Canto di Natale. Canto di Natale è un testo che qualche anno fa ho scritto per mia madre. Regalami un sorriso per quando partirò, l'impronta di un sorriso che ovunque porterò. Regalami un abbraccio come un raggio di sole, come un discorso che non ha bisogno di parole. Regalami il silenzio dei tuoi capelli bianchi, le immagini sbiadite, i tuoi pensieri stanchi. Regalami i tuoi occhi, la voce del tuo cuore che grida forte forte e che non fa rumore. Regalami il ricordo di un tempo ormai lontano, la pioggia, il mare, il vento, il volo di un gabbiano, l'immenso cielo azzurro, l'amore senza età. Regalami il tuo viso nel tempo che verrà. Fernando Piras di... Arriva. Dimmi. Questa poesia, sul titolo di questa poesia è Ho vissuto. Io non raccontavo che alle nubi, che la potevo ascoltare con questo. Saluto a tutti. Questa è una poesia che parla di vita normale, di vita vissuta. Il titolo è appunto Ho vissuto. Così ho vissuto, però mi mando l'occhiale, se no non... Così ho vissuto in modo normale, un normale tessuto, di tela naturale, non raso né secca, sincero ve lo dico, non avevo una meta. Di diventare ricco, forse un famoso atleta, mi è passato in mente, mi ritrovo poeta, ed è meglio che niente. Di diventare un divo, famoso tra la gente, a questo non ambivo, restavo indifferente, legato alle radici, cose di poco conto, la famiglia, gli amici, cosa regge il confronto? Beh, certo, la salute, guai se ne sei privo, questo non si discute, così ho vissuto e vivo. Come belli di Paolo Userra di Uzieri, poesia breve. Chi si è breve? Poesia breve, breve nel senso che non è il titolo, non è... perché sapevo, ce l'ho pronta la poesia breve, però sapevo che qui avrei trovato lo spunto per qualcos'altro, quindi l'ho intitolata Poesia breve. Strascicando i passi lungo la sponda del mare, il vento strappa i miei pensieri per infrangerli sulle torri dei nuraghi.
mentre i frangenti furtivi rubano le mie orme, precludendomi la via del ritorno. E grazie alle donne, grazie all'associazione, alla Cimbullo e ad altre associazioni che con caparbietà portano avanti questo bel stare insieme. Lidia Arru di Florinas, l'apologia del vagare. Come da una prima su bello di questa dieta, perché ho quindi invece questo barco come la giovane. Grazie. Allora, l'apologia del vagare è una poesia molto breve, un frammento. Parla di una situazione che a parer mio ci accomuna, ed è il fatto che ci troviamo tutti all'interno di un mare che un po' ci illude, un po' come le sirene di Odisseo. È un mare che ci scuote e ci fa finire ci fa naufragare in delle spiagge che non conosciamo, e quindi appunto ho voluto scrivere una breve poesia su questo, appunto per difendere il nostro vagabondare. L'apologia del vagare. Nei flutti angosciosi di gioie estranee e spregiudicate, dinoccolata nella mia mera solitudine, erro, cercando la foggia del giusto approdo. Il mare mi rigurgita fedifrago, è l'apologia del vagare. Grazie. Pirino de Villa, Fiorellin come l'amor nascosto. Grazie. Questa è una poesia fatta per quelle persone che si amano ma che tengono nascosto il loro amore e soffrono come questo Fiorellino, ed è imparata la poesia. Fiorellino come l'amore nascosto. Vicino al microfono. Vicino al microfono. Sì. O Fiorellino, nascosti in mezzo ai rami, la luna e il sole tu non puoi vedere. Le luminose giornate passate nere, in uscita alle ami che un giorno brami. La tua bellezza non ci puoi mostrare, nei variopinti colori puoi foggiare. I tuoi fratelli sboccia, si fa belli, ma tu non puoi, tu non sei tra quelli. So che soffri e lacrimando starai, e col cuore infranto non dimorrai le tue lacrime, ma nessuno vedrà, sol chi ti ama quel giorno capirà. Con sua poesia Luce e Tenebre, Marco Merella de Florinas. Prenderò qualche piccolo secondo, visto che è l'unica poesia che ho preparato per oggi. La mia poesia intanto parla un po' di un viaggio introspettivo, spero riusciate a capirla. La mia poesia un po' parla anche di questo: non siamo più abituati ad ascoltare, facciamo tutti finta di sentire, abbiamo sempre tutti dei consigli da dare agli altri, però poi non ci rendiamo conto che forse anche noi dovremmo un po' guardarci dentro. Questa poesia parla di me e un po' anche di tutti voi. Io vengo da un passato di bullismo, di solitudine, di emarginazione. Purtroppo mi sono ritrovato con delle figure importanti come i miei professori alle superiori, che in un momento di difficoltà mi hanno incolpato di essere io
quello sbagliato che non si avvicinava agli altri, quindi era una mia responsabilità quella dell'essere trattato male. E quindi si parla tanto, ci sono tanti adulti che ci dicono veramente che fanno finta di preoccuparsi delle nostre situazioni solo per parlare e fare bella figura. In realtà credo che il cambiamento debba partire da ognuno di noi, cioè quello che noi diciamo attraverso i social, che diciamo anche alla persona che abbiamo accanto. Quando esprimiamo un'opinione, quando vogliamo aiutare qualcuno, dobbiamo crederci davvero, perché le parole fini a se stesse non servono a nulla. La verità è che ci troviamo spesso soli anche quando siamo con tante persone, perché in tanti appunto fanno finta di ascoltarci, ma in realtà sono troppo presi a pensare ad altro. Insomma, spero che vi ricordiate un po' luce e tenebre. È forse un sogno o una speranza? Un luogo pieno di luce che splende, dove le tenebre si disperdono nell'etere. Morte, sofferenza e solitudine, e anche isolamento. Ricordi bene quel momento? Certo, non è mai passato. Posso sentirlo logorarmi dentro. Siamo soli, anche tra mille anime. Tutte alla ricerca della propria strada. Siamo soli anche tra mille lacrime che solcano il viso alla stregua della nostra forza. Soli, incapaci di amare ma propensi all'odio. Molestatori di sentimenti che non sappiamo rispettare. Malinconici e audaci nel nascondere il dolore. Capaci di riversarlo sugli altri. Incapaci di rispettare e rispettarci. Incapaci di amare e di essere amati. E quindi forse è un sogno quella luce che splende. Quel luogo è raggiungibile o abbiamo paura di raggiungerlo ed essere felici? Non ho idea, o forse sì. E voi? Pensate di poter trovare quella luce nei vostri cuori oscuri? Pensate di essere pronti ad affrontare voi stessi e raggiungere quelle luci? Siamo luce, siamo oscurità, siamo ciò che siamo e ognuno di noi merita di essere felice, sia per noi simile o diverso. Che dite? Siete d'accordo? Convoco quest'ultima poesia in italiano e quindi finito con il poesia torna da recitare Roberto De Montis, Isola nell'isola. Non so se si capisce bene perché è tutta scritta a mano. L'isola nell'isola. Niente, grazie a tutti. Il titolo L'isola nell'isola, che è una poesia che ho dedicato alla nostra terra, che tanto fortunati siamo a vivere qua, magari renderci un po' più custodi della bellezza di cui godiamo, visto che ultimamente la stiamo, con responsabilità di tutti, un po' maltrattando. Nacqui qui, sull'isola nell'isola, delle sue gravità discendenti, vive nei suoni mistici riflessi di salti quantici in acque chiare che vanno levigando il basalto, ridando all'argento il colore nel mare di chi resta, sull'isola nell'isola, dei santuari lunari avvolti, nella staticità dei firmamenti, vibra l'antichità del magnetismo sulle coste erose dai venti, venuti anch'essi con altre genti per dare un nome alla pietra nel mare di chi resta, sull'isola nell'isola di chi
chi è qui, perché di qua si sente nota della musica arcaica, dei giganti di pietra danzanti sulla terra, chi passi accoglie, di chi in essa ritrova se stesso custode per gli altri che verranno, nel mare di chi resta, sull'isola, nell'isola imbiancata, di latte riversato, al suolo impregnato di stupore, che non vuole la rabbia del custode, alla merce del lupo travestito, da amico del pastore che chiede il perché di cotanta ipocrisia nel mare di chi resta, sull'isola, nell'isola bruciata, come unica risposta all'unicità della vigliaccheria di esseri infami che godono, vedendo bruciare il loro buio alla luce del fuoco che chiede il perché di cotanta oscurità nel mare di chi resta, sull'isola, nell'isola venduta come facile bersaglio a 50.000 euro l'ora, bombardata stupidità umana che deturpa la sacra madre terra, offrendo pace in giochi di guerra, negando all'uomo la terra ferma nel mare di chi resta, sull'isola, nell'isola del popolo dei popoli migranti che scoprirono varcando il mare il segreto del viaggio, navigando su navi sciardane da dirottare, su terre fertili da fecondare, di semi di grano da custodire nel cuore di chi resta, sull'isola, nell'isola di noi tutti e del popolo sciardano che tenevano i confini al di là delle stelle. Andrea Negrotti. No. È un errore nostro, ci siamo dimenticati di segnare Andrea. Senza titolo. E ora ce lo svelerà. Aggiungetelo per cortesia. Infatti mi sembrava strano che Andrea non fosse... Sì. Sei selvaggina per i miei occhi, poiché la tua carne riempie i miei desideri. Sei balzo felino, unghie sul petto, leccate di pelo. La tua chioma è furente grano sotto i palmi e tagliano i tuoi capelli selvaggi. Allodola che non canta, intoni versi di piacere, melodia che scende nelle meandri delle vene. Prendi tutto, come gazza ladra, non lasci nient'altro che la voglia di te. Ogni volta che scappi di corsa, tra l'amore e le cose di sempre. Grazie. Italiano, quindi in sintro di saggiuria viene gotto, insomma, a usaschire voi come te sandata, canta di nuovo Maria Teresa Perrighetto, Gavina, Salvatore Deriva, accompagnati da Antonio Marongi, dalla chitarra di Antonio Marongi. Come lo sai?
cantar.
Sei nata per incanto, il Signore oscura, la melodia loco santo, la più bella di Cadora. Sei bella che tu ne ancori, si innamori già di te, però ci n'hai un fiore ed è là, meglio chi c'è. Sempre onori all'Oco Santo, della terra dell'incanto di Cavena e Stragnana, patrona di Cadora, siamo noi il Loco Santo, coronata da canto, così bella creatura. Tu sei nata per incanto, deliziosa hermosura, la meglio Loco Santo, la più bella di Cadora. Tu sei nata per incanto, deliziosa hermosura, la meglio Loco Santo, la più bella di Cadora. Un attimo di silenzio, se no non gli chiede manco di abbicchiere. Silenzio perché è il momento Voi non vincente. candete, se aperta che sono un bidumi, dunque non può candeta. La giuria tecnica del suo concorso Caminos in Poesia ha premiato in Limba Sarda, sul primo premio Anna da Roberto De Montis, usa poesia in spirito invisibile. Roberto De Montis, prego, vieni a ritirare sul premio. Bella, bravo, bravo, bravo. Spostava da parte, però. Sì! Tu chiedi e io faccio. Ah, beh. Aspettate. E complimenti. Sapevo che avrebbe vinto. Passiamo a Saggiuria Popolare. Saggiuria Popolare, questa poesia di Basaglia ha premiato Lidia Arro, questa poesia Tres Notes. Sembrava che dovevi guardare tutto tu. Complimento a Lidia, sei una bella giovana, ti prometti bene.
Per stare qualche secondo e fare la foto. Passando alla lingua italiana, la giuria tecnica del suo concorso ha premiato su poeta Marco Merella. Brava, brava. Hai visto? C'era un perché, hai visto? Complimenti, bravo. Hai visto che l'ho azzeccato, cazzo. Anche un giovane sono su palco, io ne siamo contentissimi. No, vai verso là. Complimenti. Aspetta là, aspetta. La giuria popolare prosa poesia in italiana ha premiato Franco Cano, usa poesia che si intitola Da canto di Natale. Ah, bella, bravo, bravo. Ti fermi qualche minuto. Guardate così, fermi. Ti ho scritto? Noi voteremo grazie a avrai partecipato, a suoi poeti, se avrai ricusato, a suo cantante che nos hanno deliziato e come faremo un po' una coccola si trovano, a godere sul rinfresco. Grazie a tutti e buon museo. Incontrato un loco più bello di te, non ho mai incontrato un loco più bello di te. Da radianti fideli di colline di campagni, da roundeli montagni, sono abbracciata ai cieli. Da roundeli montagni, sono abbracciata ai cieli. Cudigni fiori, i suaro è di granito, terra che è tutto un invito, chi fa il mindre in talucori, terra che è tutto un invito, del mio trentalo cori. Chi da fontana di lea di rinaggio in sembalea di la fontana ci rinfranca e ci rinnoa, ci dà salute e coraggio. Chi sti doni di Dio, che tu solo tempio meo. La gente
chi se n'è andata, a valì di te domanda, canti tristo che si nanda dalla terra disiciata. Non ti la caraggio mai, terra mia amate pura, pal tutto lo che tu hai, sei la perla di adora. E chi sta terra di gadura ti minto tanto digna, forse parla sua figura e la metto di Saldigna. Cantendeva in su coro, ancora non m'ha podato, ancora non m'ha podato, ancora non m'ha podato. Buono verso non mi dà, questa ruzza venal mia, parecchi lenti in traschia, mi molza disconsolata, i te solte disdicciata, chi mi trai che da volte. Oh, no bello e dolce accento, no potrò dare a suo canto, cama trista d'impianto, sogoro è suo pensamento.